Un solo ordine regola il cielo e gli esseri viventi. Due uomini uniti come uno solo. Fratelli. Tra voi due c'è un solo re. Fonderà un impero nuovo. Come mai il mondo ne ha conosciuto? E come mai ne conoscerà negli anni a venire? Sick di ripetere. Questo chiedono gli dèi.